5 4 3 2 1 vai ai cartelli tarda sinistra 4 più per destra 3 meno in sinistra 4 più ripete vai 80 tarda sinistra 4 stai per tarda destra 3 stai per sinistra 3 lunga per destra 3 stai in sinistra 3 più stai per destra 5 vista 100 destra 5 stai stacca sinistra 3 lunga stai per destra 4 lascia ripete 5 lascia ripete 4 stai per sinistra 4 vista 100 fine rail sinistra 2 più lunga per destra 5 50 ai cartelli tarda sinistra 4 chiude 3 buona sinistra 4 tarda chiude 3 buona 10 destra 5 lunga tieni 50 destra 5 50 e attenzione sinistra 5 per destra 5 per sinistra 5 ripete 5 meno stai 20 destra 4 stai per sinistra 3 stai per tarda destra 3 lunga 20 tarda sinistra 4 stai per sinistra 4 stai per sinistra 4 stai per sinistra 3 più no vai 30 attenzione attenzione dosso stai per sinistra 4 stai per destra 4 stai per destra 5 stai per destra 5 lunga 50 tarda sinistra 4 più stai per destra 4 stai 20 sinistra 5 stai per destra 5 lunga 100 al rail sinistra 2 più più lascia 4 più lascia 4 stai per destra 4 più stai per sinistra 5 10 imposta per sinistra 5 10 imposta destra 4 più lascia ripete 5 50 50 al cartello destra 4 più stai per sinistra 5 al cartello chiude 4 più stai per destra 3 più stai veloce destra 3 più stai veloce per sinistra 5 200 stesso tempo di prima qua cartelli destra 4 stai per sinistra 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 5 lunga lunga no per destra 3 no 50 dopo cartelli destra 2 più no 30 al palo imposta sinistra 2 più 20 2 più 20 razza sinistra per destra 3 stai per destra 3 stai per sinistra 4 per destra 4 stacca chiude 2 stacca chiude 2 10 sinistra 4 più chiude 3 meno 10 sinistra 5 no 30 stacca sinistra 5 stai per sinistra 5 stai per sinistra 5 stai per sinistra 5 stai per sinistra 3 più si 3 più si 30 al palo sinistra 4 stacca chiude 2 10 10 destra 2 più lunga 2 più lunga alla griglia apre 4 10 tarda sinistra 2 più per destra 4 stai per sinistra 4 10 razza sinistra stacca per destra 3 meno no 3 meno no 10 e quella vacca non è quella vacca no non è questa 2 no apre 4 10 anch'io mi sono confusa albiro sinistra 2 10 vai destra 2 doppia 10 sinistra 3 più ripete buona stai per destra 3 stai per sinistra 2 più no 2 più no 10 destra 2 30 a vista rasa sinistra per destra 4 10 stacca a rail sinistra 3 chiude subito 2 meno no chiude subito 2 meno no 20 destra 2 apre 4 10 e alla griglia attenzione sinistra 2 meno 30 2 meno 30 razza sinistra per destra 2 attenzione questa lunga stai attenzione lunga stai per sinistra 5 stai per destra 4 meno 10 stacca sinistra 2 20 20 sinistra 3 meno stai stacca destra 2 meno sinistra 5 30 destra 4 stacca molto molta attenzione non la vedi sinistra 2 apre 4 ripete stai ripete stai per destra 3 si destra 3 si per sinistra 4 10 destra 2 più per sinistra 4 chiude 2 più più no 30 alla casa rasa sinistra per destra 3 20 rasa sinistra per destra 3 20 attenzione attenzione sinistra 2 meno no 10 sinistra 4 per destra 4 10 urca destra 4 meno si 30 destra 5 80 sinistra 5 per destra 5 30 sinistra 4 più 30 sinistra 5 50 sinistra 4 20 sinistra 4 chiude 3 no chiude 3 no 20 destra 4 più ripete stai destra 4 più ripete stai per sinistra 5 20 cemento destra 4 cemento si 10 destra 4 dosso 30 destra 4 salta no per sinistra 5 in destra 5 in sinistra 5 sudosso si 10 e attenzione sinistra 4 stai salta per destra 4 si 50 ur ur alla pianta sinistra 4 30 sinistra 4 meno per destra 4 lunga 10 sinistra 3 più apre 5 30 3 più apre 5 30 alla casa sinistra 2 meno 50 vista 2 meno 50 vista bravo destra 4 più si 20 sinistra 4 20 destra 5 no per sinistra 5 no stacca dopo destra 2 più destra 2 più 20 al secondo palo sinistra 4 stai al secondo palo sinistra 4 stai per destra 4 30 tarda sinistra 3 ripete stretta 10 destra 4 30 destra 3 più si 3 più si per sinistra 4 lunga 20 destra 4 si per sinistra 5 per sinistra 5 in destra 5 si ripete 4 più si stai per sinistra 4 20 destra 3 no per sinistra 3 no 20 sinistra 3 più più 80 vista destra 4 più stacca dopo tarda sinistra 3 più 20 stacca dopo tarda sinistra 3 più 20 sinistra 3 no 20 destra 3 più si destra 3 più si per sinistra 4 apre 20 ricorda destra 3 per sinistra 1 10 sinistra 1 10 sinistra 3 più 10 destra 4 chiude 1 subito sinistra 5 stai subito sinistra 5 stai fuoco destra 5 si per sinistra 5 30 destra 5 meno ripete lunga 20 al palo sinistra 4 più chiude leggermente al rail 20 destra 4 per sinistra 5 20 casa destra per sinistra 2 più Luca sei un grande 9.59 10 10 10 20 20 21 21 20 21 22 22